Quando sono solo e sogno all'orizzonte mancano le parole Si lo so che non c'è luce in una stanza quando manca il sole If you care enough or believe it, make a better place for you and for me Su le finestre mostra tutto il mio cuore che hai acceso Chiudi dentro me la luce che hai incontrato per strada Con te partirò Paesi che non ho mai veduto e vissuto con te Adesso sì, li vivrò con te Partirò Su navi per mari che io lo so Su navi per mari che io lo so Adesso farò la parodia Italia mia di Fortunato Plastina Che oggi è qui presente Tutti mi adorano, tutti mi vogliono, tutti mi chiamano Italia mia, Italia di qua, Italia di là Io Italia sono qua Tangenti per lui, tangenti per quelli e per tutti noi Ma sì, evviva l'Italia, evviva, onorevoli e nobiltà, è l'Italia della libertà Tutti mi chiamano Italia mia, ma io non sono di nessuno, sono l'Italia dei miei italici che mai ruberò Perché l'Italia io sempre sarò, sarò Tutti mi chiamano, tutti vogliono, ma perché, perché? Tutti prendono e tutti mi fregano Tutti mi chiamano Italia, Italia mia Questo è per te, questo è per me E evviva me Perché l'Italia io sempre resterò, resterò, resterò Allora, voglio un'altra domanda Vuoi tu mandare un messaggio con un genio manalino e il nuovo artista che sei E andrai lontano la tua vita Guarda la telecamera e mi dici qualcosa di bello per le future generazioni, per tutti i bambini nel mondo E che auguro? Allora, auguro che tutti quanti Auguro che tutti siano buoni nella vita, che facciano azioni buoni, che non diventano buoni Che siano bravi nella vita Che portino la pace del mondo, proprio come me Voglio che i bambini facciano questo Voglio che siano persone brave e importanti E che dagli anni diventano, diventano proprio Timo Timo, bravo, bravo Ecco che sarà la nostra nuova calabria, ragazzi D'accordo? Sì Bravo Grazie Grazie, grazie a tutti D'accordo, vai Questo è il tuo, questa è la pergadena Te la metti sotto vetro, sicuramente perché questo è un pergadeno che i tuoi genitori, di quanto ho visto, ci tencono moltissimo D'accordo? Ciao Ciao Su navi per mari, che io lo so, non esistono più, con te io li vivrò.